Nasce a Fontaniva il Bosco di Pianura, che vede coinvolti anche i ragazzini delle scuole medie impegnati per l'intera mattinata a piantare parte degli oltre 8.000 alberelli di specie autoctone in 7 ettari di terreno per un progetto cofinanziato dalla Regione Veneto che vede in prima linea il Comune. Questa diventerà una food forest, quindi un'oasi di biodiversità, sia vegetale che poi a sua volta attirerà anche diverse specie animali per arricchire appunto la biodiversità di Fontaniva, ma non solo, perché darà beneficio a tutto l'ecosistema dell'asta del Brenta. Sì, è la mia prima pianta. Com'è stato? È bellissimo. Sì, per te? Anche per me è stata la mia prima pianta, è stato bellissimo. Cos'è che vi piace, che vi è piaciuto? C'è il lavoro di coppia. È bello lavorare insieme. Perché l'avete protetto? Perché se no con roditori o alcuni animali avrebbero potuto morire o essere mangiato. Come amministrazione li ringraziamo per il loro impegno, perché riteniamo che ogni piccolo gesto in realtà poi sommato a tutti gli altri piccoli gesti che loro stanno compiendo oggi danno origine a un grande risultato. Sono il futuro di Fontaniva e quindi cerchiamo di instillare loro la sensibilità verso la cura del verde e la cura verso la natura. Con mio nonno ho già imparato e quindi è stato facile per me. Che emozione ti dà piantare un albero? Mi sento orgoglioso. Una bella sensazione perché è anche bello fare questa cosa, perché poi vivi col sapere che questo ha dato una mano a creare qualcosa di nuovo e penso sia una sensazione veramente bella. Io ho una sensazione di orgoglio perché sono orgogliosa di me stessa che sono riuscita a impiantare un albero che un giorno una persona potrà rilassarsi sotto la sua ombra, quindi una sensazione di orgoglio. Piantare un albero per me mi fa rendere felice e contento, mi sento benissimo.